E ho visto qualche volta ciò che l'uomo ha creduto di vedere. Il mio castello incantato era l'orsa maggiore e le mie stelle nel cielo avevano un dolce fruffrù. E io le ascoltavo seduto per strada e le buone sere a settembre gocce di rugiada. Mi bagnavano in fronte come un vino imponente e rimandoli dentro a quelle ombre incantate io tiravo gli elastici delle mie suole ferite come fossero lire con un piede al mio cuore, al mio cuore. Grazie